Buon pomeriggio a tutte e a tutti dall'Università di Udine. Ricominciamo anche in questo mese di febbraio il nostro progetto di CLIP. Questo mese raddoppiamo e andiamo prima al sud, poi rientriamo al nord e oggi siamo ospiti dell'Università di Catanzaro per un seminario che si preannuncia davvero molto intenso. Per un'introduzione sui temi cedo la parola al professor Boscati. Buon pomeriggio a tutte e a tutti, ben trovate, ben trovati. Come già indicato dalla collega Zilli, oggi ci troviamo a Catanzaro, virtualmente a Catanzaro, e tratteremo un tema centrale, caldo, di grandissimo interesse, il tema delle progressioni economiche orizzontali, oggi meglio definibili come differenziali stipendiali. Io mi limiterò soltanto ad alcune considerazioni così generali, insomma, di ringraziamento e di presentazione. Ringrazio innanzitutto la professoressa Anna Troisi, che è la coordinatrice di questa sessione catanzarese di Magna Grecia, che introdurrà il tema. Per poi passare nell'ordine la parola alla professoressa Nicosia dell'Università di Catania, che ci dipingerà a livello generale tutte le problematiche afferenti alle progressioni economiche e i legami tra progressioni economiche anche per, insomma, a 360 gradi la ricostruzione del tema. Poi di seguito è un onore averlo tra noi il dottore Valerio Talamo, che è direttore generale dell'Ufficio di Relazioni Sindacali del Dipartimento della Funzione Pubblica, un amico, ma soprattutto uno, se non il massimo esperto in materia di progressioni orizzontali, al quale abbiamo chiesto di fare un focus anche sui problemi applicativi che queste progressioni economiche orizzontali hanno presentato e presentano, anche alla luce di quelle che sono state alcune recenti indicazioni operative che in qualche misura forse hanno complicato più che semplificato l'esistente. Valerio ha fatto una raccolta un'analisi, una raccolta molto dettagliata anche della giurisprudenza, e credo che dalla sua relazione emergeranno degli elementi di indubbio interesse. Per chiudere poi con la collega Carità dell'Università Magna Grecia, anche lei al pari della collega Troisi, che farà un focus sugli Atenei, anche alla luce del contratto ultimo tra quelli di comparto sottoscritto recentemente. Credo che questo pomeriggio sarà un pomeriggio intenso e un pomeriggio soprattutto al quale emergeranno tanti profili di interesse, perché il tema delle progressioni orizzontali è un tema sentito, molto sentito, è un tema che sul tavolo anche delle relazioni sindacali a livello integrativo è sempre tra i più, come dire, non voglio dire conflittuali, ma sicuramente tra i più, non voglio usare caldo ancora una volta, ma forse non mi viene un'altra espressione, perché le contrapposizioni sono evidenti. Detto questo, io mi taccio, magari dirò qualcosa alla fine. Nuovamente ringrazio i 4 colleghi e amici che hanno deciso di intervenire questo pomeriggio, e cedo immediatamente la parola alla professoressa Anna Troisi per una prima introduzione, inquadramento sistematico del pomeriggio. Grazie Anna, a te la parola. Grazie. Confermando l'orgoglio di far parte del comitato scientifico di CLIP, ormai giunto alla 3ª edizione, e ringraziando sempre per il coinvolgimento i responsabili scientifici e non solo, professori Boscati e Zilli, passo ad introdurre appunto il tema di oggi, particolarmente sfidante. Nell'ambito delle progressioni di carriera dei lavoratori pubblici, per progressioni economiche orizzontali, d'ora in poi per brevità PEO, si intendono le progressioni all'interno della stessa area di inquadramento professionale, come definite dall'articolo 52,1 bis del decreto legislativo numero 165/2001. E andando subito al cuore dell'istituto, secondo quanto è stato previsto dagli ultimi e vigenti contratti collettivi nazionali di comparto relativi al triennio 2019-2021, le PEO attualmente consistono in differenziali stipendiali di pari importo da
da intendersi come incrementi stabili dello stipendio e che non determinano l'attribuzione di mansioni superiori, e hanno così preso il posto delle storiche fasce retributive o posizioni economiche dei previgenti contratti collettivi nazionali delle precedenti tornate contrattuali. Le PEO connotano il pubblico impiego privatizzato non dirigenziale, non riguardano dunque dirigenti pubblici, il cui trattamento economico, come già ampiamente esaminato nel precedente seminario CLIP di Padova, in conseguenza delle specificità della relativa carriera e degli incarichi, è configurato in maniera peculiare tra retribuzione base di posizione di risultato, oltre che distinto tra dirigenti di prima e seconda fascia. Le PEO inoltre rappresentano un istituto sorto come di matrice contrattuale collettiva, furono introdotte inizialmente dai contratti collettivi di comparto di fine anni 90 e che poi hanno trovato recepimento e disciplina legislativa diretta con la cosiddetta riforma Brunetta del lavoro pubblico realizzata dal decreto legislativo numero 150/2009. Essi rientrano nell'ambito dell'apparato di misure volte, tramite l'attribuzione di miglioramenti stipendiali, al riconoscimento dei diversi livelli di impegno profuso e dei risultati conseguiti mediante la premialità economica del merito, con funzione quindi di incentivazione della produttività, dell'accrescimento competenziale e dell'efficienza dei dipendenti pubblici. Il tema delle PEO è dunque senz'altro centrale nell'analisi della disciplina del rapporto di lavoro pubblico, visto come snodo fondamentale per il perseguimento del buon andamento dell'amministrazione. Dal momento che, come evidente, riguardando la carriera, la leva retributiva costituisce, insieme alla soddisfazione professionale e al well-being nell'ambiente e nel contesto lavorativo, uno dei principali, se non proprio il principale fattore motivazionale per i lavoratori anche pubblici. E non a caso si ritrova come strategia di empowerment e di innovazione dell'APA pure nel PNRR. Si ricorderà però il determinante intoppo attuativo della riforma Brunetta per effetto del blocco degli incrementi retributivi di qualsivoglia tipo e della contrattazione collettiva pubblica, sopraggiunto subito dopo ad opera dell'articolo 9 del decreto legge numero 78/2010, che congelò il decreto legislativo numero 150/2009, il quale ha trovato ritardata implementazione nell'accordo nazionale quadro per la ridefinizione di 4 comparti ed aree dirigenziali di contrattazione collettiva nazionale del luglio 2016 e nella conseguente contrattazione collettiva di comparto, ma solo quando la situazione è stata sbloccata all'esito della famosa sentenza della Corte Costituzionale numero 178/2015, come ricorderemo dichiarativa della illegittimità costituzionale sopravvenuta del regime di sospensione della contrattazione collettiva per il personale delle amministrazioni pubbliche. In ogni caso, dall'evoluzione ordinamentale sembrerebbe che dall'originario sistema di cui al testo unico degli impiegati civili dello Stato, il numero 357, di progressioni economiche dei dipendenti pubblici basate sull'automatismo degli aumenti retributivi generalizzati per tutti, legati all'anzianità di servizio, alle progressioni economiche come strumento selettivo di promozione e premiazione del merito, di strada ne sia stata fatta parecchia, almeno normativamente, nelle intenzioni del legislatore, ma occorre poi verificare il rapporto tra teoria e prassi applicative, se in che misura al cambiamento delle regole giuridiche abbia corrisposto un mutamento della realtà anche culturale. Non è per niente indifferente, infatti, sia rispetto appunto all'obiettivo motivazionale dei dipendenti, sia al concreto perseguimento delle finalità ispiratrici, selezionanti e meritocratiche, quali siano e come vengano modulati, ponderati e matchati tra di loro i criteri attuativamente a livello di singola amministrazione pubblica, specialmente dai contratti collettivi integrativi in rapporto a quello nazionale di comparto, nonché da eventuali regolamenti e bandi delle procedure selettive dell'ente. E in questo appunto il già anticipato rilievo della giurisprudenza. Qui c'è l'intreccio tra giurisdizioni, oltre alla competenza del giudice ordinario del lavoro col ruolo della Corte dei Conti, date le implicazioni di finanza pubblica dell'istituto e anche i connessi profili di responsabilità contabile erariale.
Io per ragioni di tempo mi limito soltanto a richiamare la versione vigente della disposizione legislativa di riferimento che fissa gli elementi di cui tener conto imprescindibilmente tanto nella regolazione contrattuale collettiva quanto nell'applicazione dell'EPEO da parte delle amministrazioni, scomponendo, dissezionando il disposto dell'articolo 52,1 bis terzo periodo del decreto legislativo 165/2001 come modificato dal decreto legge 80 del 2021 rispetto alla versione inserita all'inizio al decreto 150, esso prevede che le progressioni all'interno della stessa area avvengano con modalità stabilite dalla contrattazione collettiva in funzione delle capacità culturali, delle capacità professionali e dell'esperienza maturata, secondo principi di selettività da individuare in funzione della qualità dell'attività svolta e dei risultati conseguiti e infine attraverso l'attribuzione di fasce di merito. L'altro riferimento normativo specifico dedicato all'EPEO è l'articolo 23 del decreto legislativo 150/2009. È significativo che si trovi all'interno del titolo terzo su merito e premi e che l'EPEO siano ricomprese nell'elenco degli strumenti per premiare il merito e le professionalità collegati agli esiti del sistema di valutazione delle performance organizzativa e individuale. L'articolo 23, modificato poi dal decreto legislativo 74/2017, cioè dalla riforma Madia, puntualizza anch'esso che le amministrazioni pubbliche riconoscono selettivamente le progressioni economiche sulla base di quanto previsto dai contratti collettivi nazionali integrativi di lavoro e nei limiti delle risorse disponibili. Le progressioni economiche sono attribuite in modo selettivo ad una quota limitata di dipendenti in relazione allo sviluppo delle competenze professionali e ai risultati individuali e collettivi rilevati dal sistema di misurazione, di valutazione. Ricordo infine il rilievo del piano integrato di attività e organizzazione, cioè del PIAO in materia. Riguardo poi alla disciplina contrattuale collettiva, particolarmente interessante è la già citata seconda e più recente tornata contrattuale relativa al periodo 2019-2021, successiva alla ripresa della contrattazione collettiva con accorpamento dei comparti in attuazione della riforma legislativa del 2009, dopo appunto il menzionato sblocco del 2015, essendo stati peraltro da pochissimo completati i rinnovi della tornata per tutti e quattro i comparti. Infatti ai contratti collettivi nazionali dei comparti funzioni centrali, funzioni locali e sanità, tutti e tre del 2022, si è aggiunto nelle scorse settimane il contratto collettivo nazionale del comparto istruzione e ricerca del 18 gennaio 2024. Questi quattro contratti collettivi nazionali realizzano infatti la revisione dei sistemi di classificazione del personale di ciascun comparto e insieme recano per la prima volta in applicazione dell'articolo 52,1 bis del decreto 165 la nuova disciplina delle progressioni economiche all'interno delle aree e della costituzione e l'utilizzo del relativo fondo risorse decentrate. In occasione invece della precedente prima tornata contrattuale 2016-18, seguenti allo sblocco, i quattro contratti collettivi nazionali dei comparti rinviarono ad un tempo successivo la riforma dell'inquadramento professionale dei dipendenti, prevedendo la costituzione di commissioni paritetiche istruttorie per la futura innovazione dei sistemi di classificazione professionale e delle correlate PEO e nel frattempo continuando a rifarsi alla disciplina dei contratti collettivi dei previgenti 11 comparti e anche quella delle PEO. In realtà solo il contratto collettivo funzioni locali 2016-18 anticipava una parzialmente riformulata regolazione della progressione economica all'interno della categoria. Ci sarebbero ovviamente da effettuare varie considerazioni sul merito dei contenuti contrattuali collettivi di comparto vigenti, ma mi astengo rinviando alle relazioni che seguiranno oggi.
Sottolineo solo che da una parte è utile analizzarli comparativamente rispetto alla normazione dei precedenti contratti collettivi nazionali, anche per verificare se in che misura abbiano fatto tesoro dell'esperienza applicativa di questi, ed inoltre raffrontare tra loro le discipline PEO dei 4 nuovi contratti collettivi nazionali per valutare se il quadro restituisce o meno una diversità, peculiarità regolativa tra comparti per rispondere alle esigenze differenziate delle professionalità tra questi. E infine la nuova disciplina delle PEO nella contrattazione collettiva nazionale è attesa alla prova della contrattazione collettiva di livello integrativo. Anche qui occorrerebbe riscontrare se i contratti collettivi nazionali abbiano ampliato o meno il ruolo della contrattazione integrativa, cui poi è affidato il compito di circostanziare la disciplina delle PEO per ciascuna amministrazione pubblica. E un'ultima notazione in proposito: non posso non segnalare gli orientamenti applicativi dei contratti collettivi nazionali formulati dall'ARAN in relazione a ciascuno dei comparti, in specie sulla base dei quesiti posti dalle amministrazioni pubbliche, che sono consultabili nel sito web ufficiale aranagenzia.it. Pur non potendo ovviamente essere considerati fonti giuridiche in senso proprio, solo provocatoriamente e scherzosamente li potremmo annoverare come fonti atipiche di regolazione della materia, costituiscono in realtà autorevoli indirizzi interpretativi atti ad orientare l'operato delle amministrazioni e sono piuttosto ricchi in materia di PEO. Per i contratti integrativi vi è poi naturalmente l'esigenza di vagliarne la compatibilità economica dei costi con applicazione della relativa procedura di legge, ma non solo. I controlli del MEF sulla contrattazione integrativa, oltre che il rispetto dei vincoli finanziari per espressa precisazione dell'articolo 40 bis del decreto 165, sono volti ad accertare tra gli altri proprio la concreta definizione e applicazione dei criteri improntati alla premialità, al riconoscimento del merito e alla valorizzazione dell'impegno e della qualità della performance individuale, nonché a parametri di selettività con particolare riferimento alle progressioni economiche. Concludo con un'ulteriore indicazione metodologica che potrebbe aiutare a cogliere appunto le peculiarità, cioè quella di esaminare le PEO in ottica differenziale rispetto all'istituto confinante, parimenti nell'articolo 52,1 bis del decreto 165, ma al tempo stesso molto diverso, delle progressioni economiche verticali, le PEB, ossia delle progressioni fra le aree. Mi preme almeno evidenziarlo in apertura del seminario, perché non so se e quanto ci sarà il tempo oggi di approfondire anche questa angolatura, data la numerosità dei profili delle PEO di grande attualità da trattare. Le PEO, si sa, appartengono all'area tematica del trattamento economico, precisamente accessorio, ricollegandosi perciò il seminario odierno a quello precedente di gennaio. Diciamo almeno fino a prova contraria, sulla base di alcune considerazioni problematiche emergenti dall'analisi degli ultimi contratti collettivi nazionali, data in particolare la ricomprensione dei differenziali stipendiali delle PEO nella nozione di retribuzione base fissa insieme allo stipendio tabellare, il che suscita l'interrogativo se piuttosto, laddove acquisiti, non siano confluiti nella componente fondamentale della retribuzione. Dunque, certamente le PEO afferiscono alla materia retributiva privatizzata e contrattualizzata per eccellenza. Le PEV rientrano invece nel campo delle procedure comparative concorsuali, essendo equiparate al reclutamento con riserva di posti per il personale interno, quindi a una nuova assunzione, e producendo pertanto una innovazione oggettiva del rapporto lavorativo, come affermato dalla giurisprudenza e come si desume dallo stesso dettato legislativo. Ciò comporta la questione dell'eventuale differenza del sistema delle fonti regolative tra PEO e PEV. Nel primo caso, senza dubbio, legge e contratti collettivi. Nel secondo caso, dato la natura di concorsi, vi è il quesito della riconducibilità all'ambito tuttora non privatizzato, sia pubblicistico del lavoro pubblico, e dunque della competenza, ovvero incompetenza, del contratto collettivo, che pure continua ad occuparsene. In ogni caso sussiste l'importante corollario della differenza di giurisdizione. Le PEO sono soggetti al giudice ordinario del lavoro, mentre le controversie relative alle PEV sono appannaggio del giudice amministrativo. Io mi fermo qui
E riguardo alla strutturazione di questo seminario, come ci ha anticipato il professor Boscati, abbiamo pensato non a una ripartizione di profili tra il relatore e le relatrici, ma a una trattazione libera dell'argomento a più voci, cioè esaminato da 3 differenti tipi di prospettive, anche nell'eventualità volutamente sovrapposte su medesimi aspetti. Da una parte l'approccio dottrinale accademico della professoressa Gabriella Nicosia, giuslavorista dell'Università di Catania e studiosa di lungo corso del lavoro pubblico privatizzato, che al contempo ha ampia conoscenza diretta del concreto funzionamento di tali meccanismi in virtù di incarichi in amministrazioni pubbliche e partecipazione ad alcune stagioni riformatrici del pubblico impiego. Il direttore Valerio Talamo e poi il direttore generale dell'Ufficio per le relazioni sindacali presso il Dipartimento della Funzione Pubblica della Presidenza del Consiglio dei Ministri e coniuga la padronanza scientifica della materia con la sensibilità istituzionale e la grande cognizione di causa dall'interno delle pubbliche amministrazioni, avendone seguito e seguendo sovente proprio come artefice gli sviluppi evolutivi, e quello del Dipartimento della Funzione Pubblica è un punto di osservazione senza dubbio privilegiato. E infine la professoressa Rossana Caridà rappresenta l'arricchimento interdisciplinare. Valentissima collega giuspubblicista dell'Università di Catanzaro, che ha avuto modo di occuparsi spesso di tematiche attinenti al pubblico impiego in articoli scientifici e nell'ultima monografia sulla responsabilità amministrativa nell'ordinamento costituzionale, ed è direttrice del master di secondo livello in diritto e management delle pubbliche amministrazioni dell'Università di Catanzaro. E dopo un inquadramento generale anche sotto il profilo valoriale, ancorando il discorso ai principi costituzionali, si focalizzerà a mo' di case study sull'applicazione dell'EPEO nel settore dell'università, quindi al personale contrattualizzato, tecnico, amministrativo e bibliotecario, forte pure della sua esperienza sul campo, proponendo un bilancio comparato dell'attuazione della previgente disciplina del contratto collettivo del comparto a livello di atenei e poi lo confronterà con la recentissima disciplina del contratto collettivo nazionale, appunto di gennaio 2024. Secondo l'ordine della locandina, do quindi la parola a Gabriella Nicosia e in successione poi al direttore Talamo e a Rossana Caridà, ringraziandoli moltissimo per il pregevole contributo di riflessione che sicuramente ci forniranno. Grazie alla professoressa Troisi, desidero ringraziare tutto il comitato scientifico, i professori Anna Zilli e Alessandro Boscati per avermi coinvolto. È sempre un piacere essere su Clip, è una formula vincente e poi un momento di bella condivisione fra gli appassionati del tema, e quindi ringrazio la professoressa Troisi anche per la presentazione e chiarisco che cercherò, anche alla luce del fatto che alcune rappresentazioni del tema sono state prospettate dalla professoressa Troisi, chiarisco che il mio taglio cercherà di inquadrare le progressioni orizzontali, anzi questo nuovo approccio ai differenziali, come è stato già anticipato dalla collega, all'interno di quella che è l'evoluzione normativa che stiamo vivendo e che personalmente ho identificato come un procedimento di soft law che si accompagna alla tradizione appunto normativa più di sostanza e hard. E quindi mi concentro innanzitutto su quello che è il PIAO, poco fa già enunciato e anticipato, perché il PIAO è l'esercizio di programmazione delle amministrazioni nel quale esplode in effetti l'interesse per quello che è la professionalità, questo cammino di arricchimento all'interno dei luoghi di lavoro pubblici, e in effetti le progressioni, lo ricordava prima la professoressa Troisi, le progressioni hanno questo come codice genetico. Valerio Talamo è un caro amico, oltre che un esperto del tema, e abbiamo visto sviluppare e crescere insieme questo percorso di riconoscimento delle progressioni come momento di crescita del personale all'interno degli stessi uffici. Nascevano in quel primo step genetico della contrattazione collettiva degli anni 97-98, quindi successivo alla seconda privatizzazione del rapporto di lavoro pubblico, nascevano con questa vocazione di rafforzare, consolidare e soprattutto soddisfare le aspettative di sviluppo professionale del capitale umano interno agli apparati.
Questo stesso approccio ritroviamo oggi in tutta la disciplina di soft law che accompagna la riforma di ultima generazione nelle amministrazioni. Il PIAO, lo ricorda, è il luogo in cui troviamo la strategia di gestione del capitale umano e di sviluppo organizzativo secondo i nuovi strumenti che passano anche attraverso le logiche del project management e pretendono effettivamente che si investa sulla valorizzazione del capitale umano, delle persone che lavorano all'interno degli apparati. Il PIA ormai racchiude, assorbe tutta la progettazione a lunga gittata delle amministrazioni e investe anche in modo strategico proprio sulle persone che lavorano dentro gli apparati e pretende una programmazione, un esercizio anche sul piano della formazione, che rappresenta uno dei criteri per elevare e per crescere all'interno dei nostri apparati le professionalità già esistenti. E quindi le amministrazioni devono allenarsi a progettare intanto sul piano macro organizzativo e poi planare sul piano della microorganizzazione e della gestione per riempire di contenuti questa programmazione a lunga gittata secondo queste nuove logiche del project management che pretendono una verifica finale di quelli che sono gli impatti. Lo ricordavo in un altro convegno che si è tenuto di recente appunto a Taranto. Spesso ci si concentrava in passato solo sulla legittimità del procedimento amministrativo, come se in effetti fosse quella la vera finalità dei percorsi all'interno degli apparati, e una poca attenzione rispetto agli impatti. Sempre più invece bisogna spingere sulla verifica e sul monitoraggio di quello che si è prodotto con quel determinato procedimento, e quindi tenere il polso del raggiungimento dei prodotti sperati nei tempi attesi. E questo vale ovviamente in particolare per la progettazione sulla crescita del capitale umano, anche attraverso questo sviluppo delle progressioni. E questo comporta un doppio canale sempre più spinto di responsabilizzazione verso l'interno, attraverso quella che io chiamo la virtuosa microorganizzazione e gestione appannaggio del management, della dirigenza, e verso l'esterno attraverso i modelli di verifica che noi conosciamo, diciamo per tradizione, attraverso la customer satisfaction. Ci misuriamo e trovo utile guardare velocemente qual è il contesto nel quale dobbiamo studiare le progressioni orizzontali. Ci troviamo in un momento in cui la soft law circonda il Piano Nazionale di Ripresa e Resilienza e si spinge sul competency management. Si vuole, attraverso tutti i decreti ministeriali che trovate qui rappresentati, si vuole proprio accompagnare l'evoluzione verso una caratterizzazione fondata sulla specificità dei saperi, sulla qualità della prestazione, sulla motivazione al servizio, e soprattutto attraverso la direttiva del 23 marzo 2023 si vuole spingere e scommettere sulla pianificazione della formazione, sullo sviluppo delle competenze, addirittura costruendo un ciclo di gestione della formazione. Sono tutti interventi paralleli che ci spiegano anche qual è la ratio che sta alla base delle progressioni, quali sono le precondizioni criteriali che generano la possibilità di accedere anche alle progressioni orizzontali. Da ultimo ci siamo anche misurati col decreto ministeriale che ha introdotto il modello delle competenze trasversali del personale non dirigente, delle soft skill, nel quale troviamo rappresentata la nuova ratio che sta alla base un po' di tutto questo insieme di disposizioni che forse hanno una chance di maggiore effettività rispetto agli interventi normativi strutturati del passato. Cioè si sposta l'attenzione non più e non soltanto, almeno sul cosa deve essere fatto, cioè sugli obiettivi che vanno raggiunti, ma sul modo in cui questi obiettivi vanno raggiunti, quindi sul modo in cui viene svolto il lavoro all'interno degli apparati in modo efficace, per il quale servono competenze, serve crescita, serve arricchimento, e tutto questo lo troviamo proprio sul piano dello sviluppo delle competenze. Quindi se volessimo trovare davvero uno slogan del periodo all'interno del quale inserire il percorso delle progressioni economiche orizzontali, è il bisogno di dare valore alle persone all'interno dei nostri apparati per creare quel valore pubblico che il PIAO ha costruito come proiezione dell'azione amministrativa.
il valore pubblico e il benessere sociale è, diciamo, la nuova versione dell'interesse pubblico al quale le amministrazioni sono da sempre allenate, un benessere sociale che può essere raggiunto dando valore alle persone che stanno dentro gli apparati. E quindi mi concentro su quelle che sono le norme, già Anna Troisi le ha declinate, cerco di metterle in sequenza proprio contestualizzandole all'interno di queste norme che sin qui vi ho declinato. Partiamo dalla nuova versione dell'articolo 52 del decreto legislativo 165 del 2001 che ci dà una sequenza, una traccia di quelle che sono le traiettorie delle progressioni all'interno della stessa area, le quali, secondo appunto questa traiettoria, devono essere inverate in funzione della capacità culturale e professionale delle persone, dell'esperienza maturata, secondo principi di selettività, in funzione della qualità dell'attività svolta e dei risultati conseguiti. Queste tracce che rappresentano le precondizioni trovano speculare rappresentazione anche all'interno dell'articolo 23 del decreto legislativo 150/2009, la riforma Brunetta, novellata nel tempo, e qui ritroviamo gli stessi vincoli, cioè il fatto che le progressioni economiche devono essere attribuite in modo selettivo a una quota limitata di dipendenti in relazione allo sviluppo delle competenze professionali. Diciamo che il sistema si tiene, ha una sua ratio, una sua coerenza. Qui troviamo un elemento aggiuntivo sul quale spenderò qualche approfondimento in più nella seconda parte del mio intervento, perché qui troviamo il crocevia sistemico tale per cui alle progressioni si potrà accedere attraverso quelli che sono i risultati individuali e collettivi rilevati dal sistema di valutazione. Un chiarimento, sebbene già prospettato nell'introduzione, nella bella introduzione della professoressa Troisi, qui troviamo prove selettive ai fini della partecipazione alla competizione per acquisire la progressione economica. Si tratta di qualcosa di diverso rispetto al concorso, confermato di recente anche dalla Cassazione nel 2019, che appunto tende proprio a tenere perfettamente distinte e separate questi percorsi più snelli, destinati appunto a consentire alle amministrazioni di valorizzare le professionalità già esistenti in seno ai propri apparati rispetto alle procedure concorsuali che invece caratterizzano le progressioni verticali. E quindi abbiamo già la giurisprudenza consolidata da questo punto di vista, che ci rassicura sul fatto che le prove selettive sono qualcosa di diverso rispetto ai concorsi strutturati. Chi detiene un potere essenziale per la buona gestione delle progressioni economiche, un ruolo centrale come sempre, e lo ravvisiamo nella figura manageriale. Se appunto la ratio di queste progressioni è quella, come sempre, ho rinviato, vedete nella slide, a un volume che considero sempre un evergreen a cura di Valerio Talamo, è proprio il quaderno numero 10 del 2004 del giornale di diritto amministrativo. Se la ratio è quella della valorizzazione del personale, è chiaro che il luogo in cui si esercita la gestione è quello definito nel perimetro dell'articolo 5,2 del decreto legislativo 165 del 2001, cioè quello in cui si esprime l'attività della dirigenza e le dirigenze, è il luogo in cui effettivamente si gioca la tenuta e il successo delle progressioni economiche, quindi il ruolo manageriale è certamente centrale per questi approcci. Come ci conferma anche l'articolo 6 del decreto legge 80/2021, all'interno del quale troviamo che bisogna appunto proiettarsi a modalità di valorizzazione dell'esperienza professionale maturata e all'accrescimento culturale conseguito, cioè la cura del capitale umano, che certamente rientra in quel perimetro di competenza manageriale tracciato dall'articolo 5,2 del decreto legislativo 165 del 2001.
I nuovi contratti collettivi, come sappiamo, si misurano con queste nuove figure e tracciano, come vedete qui, il bisogno di remunerare il maggior grado di competenza professionale progressivamente acquisito dai dipendenti nello svolgimento delle funzioni proprie dell'area e della famiglia professionale, e si concentrano appunto sulla possibilità di riconoscere nel corso della vita lavorativa di un dipendente uno o più differenziali stipendiali, rispetto ai quali è stabilita una misura massima all'interno dei contratti collettivi. E qui troviamo le prime parole nuove rispetto al passato prossimo che ci lasciamo alle spalle. Le PEO effettivamente, come ci ricordava il professore Boscati, oggi sono racchiuse in differenziali stipendiali, proprio che hanno una finalizzazione essenziale caratterizzata dal bisogno di remunerare il maggior grado di competenza professionale raggiunto dai dipendenti nell'ambito delle amministrazioni. L'articolo 14 del contratto collettivo nazionale per le funzioni centrali ci descrive quali sono i criteri e ce lo descrive in modo molto approfondito, tant'è che possiamo dire che la contrattazione integrativa che possibilmente nutriva delle aspettative di maggiore attività rispetto a questi temi si è ritrovata costretta in quanto tutto è stato tracciato a livello nazionale. E l'articolo 14 effettivamente sia per le funzioni centrali, poi lo ritroveremo anche per il contratto collettivo nazionale per le funzioni locali, declina tutte quelle che sono le condizioni per poter accedere ai differenziali stipendiali. In particolare vorrei sottolineare ciò che trovate nella lettera D al secondo comma dell'articolo 14. Sono differenziali stipendiali, sono attribuiti fino a concorrenza il numero fissato per ciascuna area e in base ai criteri che trovate qui declinati. La media delle ultime 3 valutazioni individuali annuali conseguite, alla quale viene dato un peso non inferiore al 40% del totale. Vedete che la valutazione ha un ruolo centrale, davvero un crocevia sistemico, come cercherò di dire anche più avanti. L'esperienza professionale maturata e poi ulteriori criteri che vengono definiti in sede di contrattazione integrativa che vanno a completare il restante peso percentuale. Il contratto è prodigo, il contratto nazionale è prodigo di descrizioni, ci indica qual è il numero massimo di differenziali attribuibili per ciascuna area, 5 per i funzionari, 5 per gli assistenti, 2 per gli operatori nel corso della propria vita rispetto a quella determinato luogo di appartenenza. Questo è il massimo di numeri ai quali possono aspirare. La stessa norma troviamo in modo speculare, sappiamo sempre che funzioni centrali e funzioni locali hanno questa logica di osservazione reciproca e l'articolo 14 del contratto collettivo nazionale per le funzioni centrali mima il contratto collettivo nazionale per le funzioni centrali. L'unica differenza che possiamo osservare rispetto appunto ai criteri è il fatto che per le funzioni locali l'esperienza professionale viene declinata in modo più puntuale, si intende quella che viene maturata nel medesimo profilo equivalente con o senza soluzione di continuità, anche a tempo determinato o a tempo parziale, cioè si fa riferimento anche alle altre tipologie di rapporti di lavoro flessibili nella stessa o anche in altre amministrazioni del comparto. Per il resto, anche qui troviamo sempre per il contratto collettivo nazionale funzioni locali, il numero massimo di differenziali attribuibili e una piccola differenza rispetto all'area dei funzionari, perché troviamo accostata anche la possibilità per le elevate qualificazioni. Ricordava poco fa la professoressa Troisi che il sistema delle progressioni e quindi dell'avanzamento meramente economico non è applicabile alle figure dirigenziali, perché vige appunto il principio dell'onnicomprensibilità retributiva e infatti non è possibile nemmeno per le elevate professionalità il nuovo inquadramento, la nuova categoria di inquadramento, poter accedere alle progressioni.
Troviamo invece che per le elevate qualificazioni nell'ambito delle funzioni locali vi è questa possibilità delle progressioni, e su questo sicuramente avremo luoghi della riflessione e luoghi della implementazione sui quali ci dovremo effettivamente interrogare. Questa è l'unica differenza che vorrei appunto mettere sul tappeto della riflessione. Ho appena detto che non possono partecipare elevate professionalità perché appunto vi è questa somiglianza con il percorso del rapporto di lavoro dirigenziale. C'è un bel saggio di Sandro Mainardi su questo, al quale rinvio, proprio perché si basa sul principio dell'onnicomprensività della retribuzione. In sintesi, la contrattazione integrativa, rispetto ai criteri che sono puntualmente indicati nell'ambito dei contratti collettivi a livello nazionale, sembra compressa, perde quota, proprio perché tutte le coordinate delle PEO sono minuziosamente declinate all'interno degli articoli che vi ho sin qui prospettato. E vengo alla seconda parte della mia relazione, perché ho detto che la valutazione, ho già anticipato, è un crocevia sistemico. Per poter accedere alle progressioni ho bisogno di investire e di credere sul momento della valutazione come strumento del sistema che abbia una sua concretezza e una sua autenticità, e ho bisogno non soltanto di avere una valutazione ben costruita, ben programmata all'interno dei modelli di sistema misurazione e valutazione delle performance costruiti a livello di amministrazione, ma ho bisogno anche di un management che sintesti appunto questi percorsi e queste attività gestionali in modo autentico. È necessario che la valutazione, proprio per la sua rilevanza esiziale nell'ambito dei percorsi di sviluppo del capitale umano, venga riempita in modo autentico di contenuti. È un crocevia sistemico, come vedete in tutte le norme che ho qui racchiuso, come è declinato nell'articolo 23 del decreto legislativo 150 del 2009, i risultati conseguiti sono ancora riaffermati nell'articolo 52, ma in tutte le norme contrattuali trovate, sia per le funzioni locali sia per le funzioni centrali, trovate appunto questo riferimento alle valutazioni e alle ultime 3 valutazioni precedenti, per esempio rispetto ai contratti collettivi nelle funzioni locali, in modo che la valutazione nella vita di ciascun lavoratore all'interno dell'amministrazione di appartenenza ha un peso sempre più significativo e non può più limitarsi ad un mero step burocratico, ma sulla valutazione bisogna investire, e soprattutto bisogna investire su una valutazione autenticamente condotta da parte del management. E il dirigente diventa infatti un manager di tutto questo processo gestionale e microorganizzativo, e rispetto alla sua corretta e buona gestione deve anch'egli sottostare ad un momento di verifica che è rappresentato sempre dal ciclo di gestione della performance. I manager pubblici, infatti, anche rispetto alla erogazione di quelle che sono le PEO, alla possibilità di accedere alle PEO, hanno un compito proprio ancor più definito rispetto alle riforme dell'ultimo ventennio, ed è per questo che sempre di più si riempie di contenuti un'affermazione che mi piace sempre ricordare, per cui la decisione autonoma del dirigente è quella che può fare davvero la differenza, segnare una trasformazione dello stile, come in passato ci ha detto e ci ha insegnato Alessandra Pioggia, proprio oggi, per creare autentico valore pubblico. Del resto, una valutazione autentica, corretta, virtuosa, che consente al capitale umano di accedere in modo meritocratico alle progressioni, crea appunto un ambiente di lavoro motivante e rende anche desiderabile appartenere a una certa amministrazione, secondo quelle che sono le logiche di ultima generazione racchiuse in quell'endiadi di employer branding con la quale tutti noi giuristi abbiamo imparato o faticosamente impariamo a socializzare. Proprio una strategia di soddisfazione
valutazione degli apparati. Io noto che il legislatore sempre più ricorre a queste espressioni, la strategia, troviamo queste parole già nel PIAO, ma sono parole oggi riempite sempre più di concretezza, perché anche investire sulle progressioni e sui differenziali stipendiati costruiti in modo meritocratico, ma autenticamente meritocratico, con valutazioni sincere, riempite di contenuti che corrispondono al merito, apre questi nuovi scenari delle amministrazioni desiderabili e delle amministrazioni le quali si ha la voglia di lavorare secondo appunto quell'approccio dell'employer branding, e che riempie di contenuti quella norma alla quale io sono particolarmente affezionata, che è sempre l'articolo 7 del decreto legislativo 165 del 2001, quello che codifica la garanzia di un ambiente di lavoro improntato al benessere organizzativo. Che tutto questo sia sorretto da diversi puntelli sistemici di effettività, ce lo dice ancora il codice di comportamento novellato nel 2023 rispetto al management che vogliamo, è sempre più concreto, perché anche qui ci ritroviamo un comma 4 bis di recente introduzione, per cui si chiede che la dirigenza curi la crescita professionale favorendo le occasioni di formazione e promuovendo opportunità di sviluppo interne ed esterne. Dunque un management attento alla cura anche e alla crescita professionale dei collaboratori è il management che apre le porte anche a quelle progressioni, perché riempie di contenuti tutte le norme che sin qui abbiamo visto. Ricordiamoci che l'inosservanza del codice di comportamento può attivare la responsabilità disciplinare per quanto si tratti anche di una cattiva strategia di gestione che intercetta, secondo la logica degli atti plurioffensivi, che può intercettare anche le norme sulla responsabilità manageriale racchiuse nell'articolo 21 del decreto legislativo 165 del 2001. Bene, cerco di andare veloce perché appunto una responsabilizzazione alla buona valutazione, alla corretta valutazione come viatico per conquistare le progressioni e i differenziali stipendiali, che appunto è sorretta da una obbligazione che io rinvio e ritrovo all'interno del contratto di incarico di funzione dirigenziale, quella responsabilizzazione di cui vi parlavo prima alla migliore gestione e microorganizzazione, che è una chiave di successo anche di questo sviluppo del personale sotto il profilo dell'assegnazione dei differenziali stipendiali. Anche in questo caso si assume l'obbligazione manageriale di mettere in campo il miglior stile di leadership attento a tutte queste nuove esigenze di promozione dei lavoratori e del capitale umano. Bene, quali aspetti manageriali e datoriali, quindi, proprio per cercare di stringere sulla responsabilizzazione del management, possono soggiacere a valutazione? Ho cercato di riassumerli, ma certamente a noi interessa l'ultimo aspetto, la capacità di valutare in modo differenziato, per come ci richiede il decreto legislativo 150 del 2009, ma anche virtuoso, i propri collaboratori, proprio perché ho visto e abbiamo visto attraverso le norme dei decreti legislativi, ma attraverso la riaffermazione delle norme dei contratti collettivi, la valutazione diventa la patente per poter accedere alle progressioni economiche, non solo, anche alle progressioni verticali, a tutti quei vantaggi, a tutti quei progressi che ho cercato prima di prospettare. E quindi questo trova conferma una delle ultime direttive in ordine di tempo di quel percorso e processo di soft law di cui vi ho detto, sempre a firma del senatore Zangrillo, in materia di misurazione e valutazione delle performance, del 28 novembre 2023, nel quale
appunto bisogna valorizzare il momento della valutazione, e nel quale troviamo tutte le parole qui declinate, in cui troviamo sottolineata l'importanza della valorizzazione, che significa innanzitutto conoscere le persone che sono assegnate al proprio profilo di competenza, i punti di forza, di debolezza, significa stimarne il potenziale, assegnare gli obiettivi e valutarne in modo autentico le performance. Quindi anche la direttiva in ordine di tempo, arrivata per ultima, sul sistema in materia di misurazione e valutazione delle performance, io trovo che sia perfettamente coerente con questo disegno complessivo, appunto, di scommettere sullo sviluppo e sull'accrescimento di chi lavora dentro i nostri apparati. E si spinge sempre all'interno di questa direttiva sulla centralità della valutazione della leadership, affinché appunto vengano creati indicatori che siano in grado di rilevare tutto quello che trovate declinato in questa slide, cioè la capacità di superare schemi consolidati, di conseguire risultati e fare accadere le cose, di agire velocemente con decisione e tempestività, di assumersi le proprie responsabilità promuovendo il valore della responsabilità, costruire team ad alte performance sapendo individuare i talenti ed essere un modello di integrità e di etica professionale. In sintesi, una leadership che abbia la capacità e le competenze per costruire una valutazione all'interno della propria squadra che sia ben costruita in modo da rendere possibile una autentica meritocrazia nella proiezione dell'implementazione dei modelli di progressione. Ciascuna amministrazione naturalmente costruirà il proprio modello di sistema di misurazione delle performance secondo appunto l'articolo 7 sempre del decreto legislativo 150 del 2009, perché questo è l'atto tipico discrezionale di macroorganizzazione, tale per cui ogni amministrazione sceglie il proprio modello ed è il luogo in cui si effettua una scelta su quello che è anche il livello atteso di performance, ed è qui che si cerca di inverare tutto quello che ho descritto nella proiezione di costruire una valutazione autentica, il più possibile sincera, di spingere con indicatori che siano in grado di responsabilizzare i dirigenti e i manager proprio a questi percorsi, affinché si rendano conto che attraverso quella valutazione, attraverso appunto quelle pagelle date ai propri collaboratori, si decide anche della possibilità di accesso oppure no ai modelli di progressione orizzontale all'interno costruiti dalla contrattazione collettiva di ultima generazione. I sistemi di misurazione e valutazione sono dinamici, non nascono perfetti, imparano dai propri errori, e questa è la ragione perché dico sempre che c'è una coerenza normativa tale per cui si vuole lasciare spazio alle amministrazioni di apprendimento sistemico sulla base di quelli che sono anche gli errori del passato. Sapete che la valutazione delle performance avviene in retrospettiva, cioè nell'anno in corso si valuta l'esercizio precedente, l'attività erogata, le performance erogate nell'anno precedente, e a consuntivo si ha la possibilità di verificare quali sono i punti di criticità, cioè dove il sistema di misurazione e valutazione delle performance non ha funzionato, in modo da aggiustare e da creare una sorta di esercizio creativo anche qui per le amministrazioni, proprio di apprendimento sistemico sequenziale e continuo, proprio in modo da poter aspirare al miglior modello, quello che riesca a raggiungere quei risultati di responsabilizzazione sia all'interno che verso l'esterno. Se la valutazione infatti non è costruita secondo buona fede e correttezza comportamentale nel rispetto della procedimentalizzazione necessaria, ovvero è insincera, abbiamo tutte le ricadute sul piano delle aspirazioni professionali dei propri collaboratori e tutte le ricadute in termini di malessere, di inesistenza di un appeal di una certa amministrazione e di tradimento di quell'approccio all'employer branding. È tutto ciclico, ormai ragioniamo di cicli sia per la formazione sia per le performance, ma anche nella costruzione appunto di un modello improntato a tutti questi nuovi principi.
le valutazioni sul piano fisiologico di un management che non ha saputo riempire i contenuti, tutte le norme che sin qui ho declinato, e certamente il piano della decurtazione e la retribuzione di risultato, per poi nei casi più gravi, già vi ho anticipato la possibilità di intercettare anche le norme sulla incapacità manageriale che sanzionano l'incapacità manageriale, sostanzialmente racchiuse nel disposto dell'articolo 21 del decreto legislativo 165 del 2001. Io penso di avere esaurito il mio tempo, e anzi spero di essere rimasta nei tempi. Vi ringrazio e passo la parola all'amico collega Valerio Talamo, che riempirà sicuramente di contenuti con tutta la sua magistrale competenza, e vi ringrazio per l'attenzione. Salve a tutti, grazie innanzitutto per questo invito, grazie per le belle parole da parte di Gabriella, di Alessandro, siamo veramente in un gruppo di amici. Grazie per avermi invitato a questo che è diventato ormai un consueto appuntamento della comunità dei giuslavoristi, e non solo. Io ad esempio non sono un giuslavoristo puro come Alessandro e Gabriella sanno, mi sono formato con Sabino Cassese, con una tesi di laurea che però parlava di diritto del lavoro, di contrattazione decentrata del pubblico impiego, quando il pubblico impiego era ancora un pezzo di diritto amministrativo che era a sua volta un pezzo di diritto pubblico. Poi Massimo D'Antona mi chiamò ad affiancare il pool di macro giuristi che costituirono i decreti della seconda privatizzazione, e lì sono stato folgorate sulle vie del giuslavorismo. Ecco, i decreti della seconda privatizzazione, perché la nostra storia delle progressioni orizzontali inizia qui, inizia con i decreti della seconda privatizzazione, ed è una storia che voglio raccontare in primo luogo, memore dell'adagio di Carnelutti, per cui le cose del presente non si conoscono appieno se non si ricordano quelle del passato, non si comprendono appieno. Allora farò qualche excursus nelle varie tappe che hanno vissuto le progressioni orizzontali dalla loro costituzione alla fine degli anni 90. Successivamente passerò a descrivere gli assetti vigenti, e quindi cercherò di evidenziare anche quelle che sono le criticità del contratto collettivo di riferimento, ma anche dell'attuazione del contratto collettivo di riferimento, quindi esattamente come questi contratti collettivi che riguardano le progressioni orizzontali sono stipulati e testimoniano tutta una serie di zone d'ombra sulle quali bisognerebbe riflettere, perché altrimenti tutto questo peana della valutazione che ha fatto Gabriella, che mi trova perfettamente concordo, rimane una dichiarazione di intenti, le solite grida manzoniane che si scontrano con una realtà che va esattamente in senso opposto. In questa mia analisi farò anche molte incursioni nella giurisprudenza, soprattutto nella giurisprudenza della Corte dei Conti, ma anche porterò i risultati vivi di quella che è una competenza che esercita il Dipartimento della Funzione Pubblica allorché scrutina i contratti integrativi ai fini della compatibilità economica e della compatibilità giuridica, della legittimità giuridica, un compito che esercita praticamente dall'inizio delle progressioni orizzontali, per cui questo in realtà è una cartina tornasole delle principali ineffettività che alcune volte sono vere e proprie zone di sofferenza dell'assetto del sistema, che richiederebbe qualche intervento con il bisturi. In questo tipo di analisi, comunque, ripeto, è fondamentale la giurisdizione della Corte dei Conti. È stato fatto riferimento poco fa, che attraverso il sindacato incidentale sui contratti integrativi verifica la responsabilità amministrativa o contabile. Ovviamente non conosce direttamente del contratto integrativo, ma una eventuale illegittimità di un contratto integrativo è, come dire, quell'elemento di tipo
idonea, che in un certo senso descrive la possibilità di un comportamento non idoneo da parte di coloro che gestiscono la contrattazione integrativa. È un indice sintomatico in un certo senso, per dirla con il diritto amministrativo, di un'illegittimità del contratto integrativo. E allora parlavo della seconda privatizzazione. Voi sapete, la seconda privatizzazione riposa su un principio fondamentale, la distinzione tra accesso e sviluppo professionale, vale a dire tra accesso all'impiego coperto dall'articolo 97, comma 3 della Costituzione, e sviluppo professionale che può essere bene definito dai contratti collettivi. E i contratti collettivi, ne faceva riferimento Anna Troisi, della tornata 98-2001, regolarono la carriera dei dipendenti pubblici, distinguendola in verticale e orizzontale. Verticale per macro aree, che erano in realtà, dovevano essere macro qualifiche, in realtà più spesso diventarono macro contenitori di qualifiche, ci ritorno dopo, e il passaggio fra queste aree configurava una progressione verticale. Quella interna alle aree siamo già nelle progressioni orizzontali, che avveniva su posizioni retributive o giuridico-retributive. In questa fase le progressioni orizzontali richiamano profondamente gli scatti di anzianità che la privatizzazione del 1993 voleva escludere totalmente, perché sono progressioni di massa e sono svolte periodicamente anno per anno. E per di più il limite finanziario è del tutto teorico, perché le progressioni pescano sui fondi di amministrazione, ma una volta riconosciute le progressioni, essendo la spesa per progressioni un diritto soggettivo del dipendente pubblico, cioè detto diversamente, la progressione entra a far parte della sfera giuridico-patrimoniale del dipendente, diventa un diritto quesito, il giorno dopo diventa stipendio. Quindi all'epoca i contratti integrativi riconoscevano la progressione orizzontale a carico del fondo, dopodiché stornavano le risorse dal fondo al capitolo stipendiale, perché era spesa corrente, e reintegravano i fondi del proprio originario ammontare, con una ricaduta retributiva, un effetto di spesa spaventoso, tant'è vero che all'epoca dei conti della Ragioneria stimarono un incremento di tutta la spesa consolidata del pubblico impiego di oltre 2,5% in ragione d'anno, insieme alle progressioni verticali. D'altra parte, questo tipo di assetto, bisogna dire la verità, in un certo senso è un po' frutto dell'aporia logica, della contraddizione di queste progressioni. Se noi diciamo che le progressioni retribuiscono una voce di spesa fissa e continuativa che ha carattere stipendiale, che senso c'ha farle gravare sul fondo per i trattamenti accessori? Significa che la contrattazione integrativa definisce con le risorse per i trattamenti accessori un trattamento che ha natura stipendiale, è voce di spesa fissa e continuativa ed è parte corrente. Il punto qual è alla fine di questa fiera? Che dovette intervenire una norma di legge che disse: d'ora in poi voi finanziate le progressioni orizzontali con i fondi, però i fondi rimangono decurtati sine die delle risorse che servono per finanziare le progressioni orizzontali. Questo significa che invece di risolvere il problema strutturale, in un certo senso si è messa una sorta di, come posso dire, di soluzione compromissoria, per cui adesso le progressioni orizzontali, forse non è stato detto, pescano dalle voci fisse e continuative dei fondi di amministrazione, perché devono essere erogati in modo fisso e continuativo. Il secondo effetto che si è avuto dopo questa prima fase riguarda, non lo posso ovviamente sviluppare, la ricaduta di queste discipline sul concorso pubblico, perché richiama l'inveramento dell'articolo 97,3 della Costituzione, come dicevo prima, la progressione verticale. A un certo punto sappiamo, la Corte Costituzionale ci disse che
ogni nuovo posto nella qualifica superiore è il nuovo posto che in quanto tale non può essere sottratto al concorso pubblico. Si riferiva non direttamente alle progressioni di tipo contrattuale, ma enunciava principi generali che naturalmente non potevano non avere effetto sulle progressioni di tipo contrattuale. Rispetto a questo orientamento della Corte Costituzionale, che diventò in breve tempo granitico, dovette prendere atto anche la Corte di Cassazione, in un primo tempo molto favorevole a una lettura panprivatistica e accesso solo il primo accesso, poi è tutto carriera verticale, ma la Corte Costituzionale disse no, attenzione, perché questo modello per cui si fa carriera solo dall'interno non fa altro che restaurare un sistema delle carriere che invece il nuovo modello aveva inteso eliminare. Ma questo è tutto un altro discorso, non ho il tempo qui per svilupparlo. A me interessa un'altra cosa, che la Corte di Cassazione, tornando sul luogo della riforma, prendendo atto del decisum della Corte Costituzionale, distingue per la prima volta tra progressioni verticali, novazione del rapporto di lavoro, giurisdizione amministrativa. Si tratta di una vicenda, di una procedura che corrisponde a una vera assunzione, da progressioni economiche orizzontali che sono atto di gestione del rapporto di lavoro, che ha natura privatistica e espressione dei poteri del datore di lavoro e che attiene a una vicenda modificativa del rapporto di lavoro in corso. In realtà questa assunzione, questa divisione così manichea tra progressioni verticali e progressioni orizzontali, uno concorso e l'altro no, diciamoci la verità, aveva un carattere fortemente contromissorio e alcuni giudici lo capirono e prendendo alcuni assiomi derivanti dalla sentenza della Corte Costituzionale ci dissero: guardate che anche all'interno delle stesse aree il passaggio tra una fascia normo-retributiva all'altra configura un'innovazione del rapporto. Perché? Perché altrimenti si avrebbe un rinvio alle classificazioni del personale previsto dal contratto collettivo, che violano il principio sostanziale. La Corte Costituzionale ci aveva detto che ogni accesso alla fascia funzionale superiore, alla qualifica superiore, configura una innovazione del rapporto di lavoro. Quindi, per dirla tutta, alcuni comparti, come il contratto dei ministeri, attuarono non un sistema per macro qualifiche funzionali, ma non fecero altro che riprodurre le vecchie qualifiche funzionali facendolo coincidere con le fasce economiche, per cui, per fare un esempio, un passaggio tra B1 a B2 determinava un passaggio tra la quarta e la quinta qualifica funzionale, con il cambio del contenuto mansionale che questo passaggio comportava. Sulla base di questo assioma, alcuni giudici, ricordo anche del lavoro, il Tribunale di Napoli, quello di Roma, lo stesso Tribunale di Torino, oltre che qualche TAR Lazio, chiarirono che non possiamo dare alla contrattazione collettiva una competenza sulla giurisprudenza, sulla giurisdizione, una competenza sulla competenza giurisdizionale. Invece la Corte Costituzionale faceva riferimento a un criterio sostanzialistico. Nel momento in cui il passaggio interno all'area configura una novazione di contenuti, in questo caso non si può escludere dal concorso pubblico. Ma questo tipo di lettura venne in un certo senso, diventò a un certo punto marginale dopo che la Corte di Cassazione, con un'altra serie di sentenze, ribadì il principio fino a questa sentenza che è del 2023, per capire che ormai questo è un dato acquisito dall'ordinamento, cioè questo criterio compromissorio. La riserva residuale della giurisdizione amministrativa riguarda esclusivamente le procedure concorsuali strumentali alla costituzione del rapporto di lavoro con le pubbliche amministrazioni, che possono essere anche interne configurando progressioni verticali. Laddove le progressioni economiche orizzontali all'interno della stessa area, anche se configurano l'accesso a una qualifica più elevata, configurano in ogni caso, apoditticamente, una vicenda modificativa del rapporto di lavoro in corso. Quindi questa vicenda giurisprudenziale
si può dire chiusa da questo punto di vista. I contratti collettivi hanno una competenza sulla competenza. Poi, fra l'altro, qualcheduno mi dovrà spiegare se per caso i nuovi sistemi di classificazione professionali prefigurano un'unica area, un'unica categoria. All'interno ci saranno solo progressioni di carattere orizzontali che non sono concorso, ed è un caso simile, è avvenuto proprio nella Presidenza del Consiglio dei Ministri, che c'ha solo due aree solo due aree di classificazione. Successivo step, il decreto 150 del 2009, ne faceva riferimento Anna Troisi, prende atto delle decisioni delle giurisdizioni superiori e riporta apertis verbis a concorso pubblico quelle che prima erano progressioni economiche verticali che si risolvono in una quota di riserva fino al 50% nell'ambito dell'unico concorso aperto all'esterno. Quindi significa che abbiamo superato il concetto di sviluppo professionale. A partire dal 150 del 2009 non esiste più, ma abbiamo superato anche il principio per cui le progressioni verticali potessero essere contrattabili. Sono contrattabili invece solo ed esclusivamente le PEO, sulla base di quelle due norme ancora citate da Anna Troisi, che vanno lette come in una crasi, per così dire, articolo 52,1 del 165 come modificato e l'articolo 23,2 del 150, che ci dicono che le progressioni orizzontali avvengono per quote limitate, selettivamente, sulla base di capacità professionali o culturali, l'esperienza maturata e la qualità dell'attività e i risultati conseguiti. Insieme le due norme dicono questo, quindi c'è una valenza fortemente selettiva e meritocratica. Intanto però la riforma Brunetta, il 150, si scontra con la crisi dei debiti sovrani del primo decennio del regno del secolo e quindi con la stagione dell'austerity, che determina il blocco di tutta la dinamica retributiva che viene cristallizzata il 31 dicembre 2010 e fra l'altro con una norma espressa del decreto legge 78/2010 stabilisce anche l'impossibilità di progressioni di carriera a qualsiasi titolo determinate, quindi in un certo senso la progressione di carriera, la progressione economica viene bloccata sia perché determina un incremento retributivo, sia in quanto una progressione di carriera. Vengono però fatti salvi gli effetti giuridici delle progressioni economiche, che è un non senso giuridico, perché se la progressione economica si risolveva anche in una progressione giuridica, il caso del comparto ministeri da C2 a C3, allora significa che stiamo violando l'articolo 2103, probabilmente l'articolo 36 della Costituzione. Se invece la progressione non è normo-retributiva ma è solo economica, siamo, ripeto, in un non senso giuridico, perché attribuiremmo una fascia economica senza i contenuti economici di quella fascia. E non a caso a me non constano in questa fase amministrazioni che abbiano fatto luogo a queste progressioni, anche perché la Corte dei Conti in più sentenze, sezione Veneto, sezione Friuli Venezia Giulia, sezione Liguria, ha ribadito che nel momento in cui si facevano queste progressioni solo giuridiche, dovevano essere congelate le relative risorse che non potevano essere spese in nessun altro modo. Quindi, a dirlo alla napoletana, l'amministrazione rimaneva cornuta e mazziata, non solo non dava l'incremento retributivo, ma nel contempo non poteva spendere ad altri fini quelle risorse che andavano in economia. E allora chiaramente nessuno ha fatto riferimento. Però ecco che scende in campo la Corte dei Conti, ve l'ho citata. Ecco, i primi assaggi dei Corte dei Conti in questa materia avvengono in questo periodo e riguarda il problema interpretativo della decorrenza del blocco. Si parlava dell'anno 2011, 2012, 2013, poi arriverà fino al 2015 con le successive proroghe,
e ci si chiedeva, ma se io stipulo un contratto nel 2011, ma sul fondo del 2010, perché sappiamo esiste sempre questo sfasamento tra anno di contrattazione e anno di incidenza del fondo, questo contratto è legittimo? Bene, Corte dei Conti e Ragioneria Generale dello Stato hanno sempre negato questa possibilità, stabilendo fra l'altro un primo avviso di come doveva essere trattata la decorrenza delle progressioni economiche. Intanto la contrattazione integrativa sulle progressioni economiche ha iniziato a riprendere a partire dal 2016 e dal 2016 in poi è iniziata questa attività molto intensa del Dipartimento della Funzione Pubblica di scrutinio dei contratti integrativi delle amministrazioni con organico superiore a 200 unità delle amministrazioni centrali. Non tocchiamo le amministrazioni locali che vengono invece vigilate dal CPIF della Ragioneria del Generale dello Stato, i controlli ispettivi che portano sistematicamente a denunce alla Corte dei Conti. Il primo problema che abbiamo riscontrato era la totale assenza di valutazione, quindi era un istituto non meritocratico. In questo senso c'era un problema di diritto intertemporale, perché noi sappiamo che i contratti collettivi sono eterointegrati dalle disposizioni del 165 e anche da quelle del decreto 150, che imponevano, come abbiamo visto prima, il principio di selezioni sulla base degli esiti delle attività e dei risultati ottenuti. I contratti collettivi però, come sappiamo, sono anche un livello interamente derivato per competenza e per valore dal contratto nazionale, e i contratti nazionali che disciplinavano quelle progressioni erano antecedenti rispetto al 150. Quindi in un certo senso da un lato erano vincolati a regolare le progressioni secondo il contratto nazionale, dall'altro lato il contratto nazionale doveva essere eterointegrato. E noi infatti il Dipartimento della Funzione Pubblica, facendo riferimento alla nuova norma dell'articolo 2, comma 3, ha sempre spinto le amministrazioni in sede di scrutinio dei contratti integrativi a integrare i criteri con quello della valutazione, in quanto il contratto nazionale che non prevedeva la valutazione doveva essere eterointegrato ai sensi dell'articolo 52,1 bis del 165 e dall'articolo 23. E questo è il primo rilievo tipico. Il secondo è quello della quota limitata. Come va calcolata la quota limitata? Il Dipartimento non ha avuto dubbi. Se la quota è limitata significa che non è maggioritaria, e quindi ha detto non più del 50% fra coloro che partecipano alla procedura. L'ARAN era stata in un certo senso, la Corte dei Conti è stata da un certo punto di vista più buona, dall'altro più cattiva. Più cattiva perché con una sentenza ormai famosa, sezione Lombardia 288-2020, stabilì che la quota limitata era ravvisabile nel 35%, però della dotazione organica. Quindi bisognerebbe volta per volta capire quanto cuba questo 35% della dotazione organica rispetto al 50% degli aventi diritto alla progressione. In questo ambito, recentissima, una sentenza del Tribunale di Teramo del 2023 ha confermato l'orientamento del Dipartimento della Funzione Pubblica, giungendo a dire anche oltre, che sulla base della lettura dei due comma dell'articolo 23 del 150 ravvisa che solo nel primo comma c'è una competenza della contrattazione collettiva per le progressioni orizzontali. Nel secondo comma, in cui si parla di progressioni di quota limitata, invece non c'è competenza del contratto integrativo, quindi ha negato la competenza del contratto integrativo per ciò che riguarda la definizione di questa quota limitata che è stata rimessa unilateralmente all'amministrazione. Terzo tema consueto è quello della decorrenza delle PEO. Ho detto, diventa un tema storico. Da quando decorrono le PEO, il Dipartimento della Funzione Pubblica, sulla base di una vecchia circolare del Ministero dell'Economia, ha ravvisato questo termine dal 1° gennaio dell'anno in cui viene approvata la graduatoria.
L'ARAN era stata più buona perché aveva preso come riferimento l'anno di attivazione della procedura. La Corte dei Conti in un primo tempo ha aderito all'indirizzo dell'ARAN, in un secondo tempo a quello del Dipartimento della Funzione Pubblica, che fra l'altro poi è confluito nelle circolari sul conto annuale del Ministero dell'Economia e delle Finanze. Ma il ruolo fondamentale che esercita la Corte dei Conti riguarda soprattutto una vera e propria tipologia che io direi sia stata tipizzata come autonoma, una tipologia autonoma di danno da contrattazione collettiva, che io vorrei chiamare danno da progressione generalizzata, vale a dire la progressione non selettiva, oppure senza apparati valutativi, ovvero sulla base della sola anzianità di servizio, senza alcun carattere premiale. Io ho trovato in una ricerca libera fatta non lo posso dire che faccio pubblicità occulta, comunque su una delle banche dati che girano, oltre 23 sentenze dello stesso tipo, in cui il danno che ravvisa la Corte dei Conti consiste nella disutilità degli apporti lavorativi recati dal personale non selezionato secondo merito, ovvero in altri casi della mancata destinazione ai meriti effettivi. Secondo la Corte di Cassazione, una sentenza del 2020, guardate quanto è forte la valenza premiale, aveva ragione più che mai Gabriella quando parlava della valutazione, e Anna quando parlava della leva strategica. La Corte di Cassazione ci dice che nel pubblico impiego l'istituto della progressione economica orizzontale è uno degli strumenti organizzativi e cardine del processo di riforma del rapporto di lavoro alle dipendenze della pubblica amministrazione, con l'obiettivo del miglioramento dell'efficienza dei servizi, cioè è al centro della privatizzazione addirittura. Esso si fonda sul sistema premiante connesso alla valutazione del rapporto individuale, passato e potenziale dei dipendenti. Si riconoscono differenziali retributivi a parità di mansioni fondati sull'effettivo valore della prestazione in base a criteri meritocratici e non esclusivamente su elementi automatici come l'anzianità di servizio, da attribuire solo a una percentuale limitata di lavoratori valutati come i migliori. In altre sentenze della Corte dei Conti, le PEO vengono addirittura equiparate a dei super minimi individuali a carattere meritocratico non riassorbibili. Sappiamo che nel giudizio erariale, lo dicevo prima, ciò che viene in rilievo non è tanto la clausola contrattuale illegittima, ma il comportamento gestionale dannoso rispetto a cui la clausola contrattuale illegittima è, come dicevo prima, un indice sintomatico del danno che la Corte dei Conti è chiamato a valutare. E in questo danno la Corte dei Conti, in tutte queste sentenze, fa un ampio utilizzo della sua valutazione discrezionale ed equitativa per stabilire quanta parte di danno subito dall'amministrazione debba essere scaricato sul contenuto. Essa, per così dire, rimodula il quantum de beatur facendo uso di quello che si chiama in gergo potere riduttivo, e in questo potere riduttivo valuta, fra le altre cose, il contributo eziologico individuale dato alla verificazione del danno, che sarà chiaramente più alto nel caso di un dipendente più alto in qualifica, ovvero che ha sottoscritto il contratto integrativo, che è chiaramente l'evento scatenante di tutta quanta la vicenda, ma attenzione, condanna anche gli organi politici, non vale l'esimente politica, ci dice più volte che il politico non può essere sottratto alla doverosa conoscenza del quadro giuridico minimale perché fa parte dei suoi compiti. Vengono scorporate le eventuali utilità comunque fruite dall'amministrazione, viene apprezzato l'intensità della colpa da intendere come grado di scostamento alle regole, e quindi viene anche scomputato a volte il danno causato da alcuni
coautori dell'evento dannoso, che però non possono essere evocati in giudizio dalla Corte dei Conti perché non sono soggetti alla giurisdizione contabile. E naturalmente parlo della controparte sindacale, che a partire da una chiara sentenza della Corte di Cassazione del 2004 è stato chiarito quando contratta non è certo compartecipe di un'attività amministrativa, ma esercita degli interessi propri. Nonostante tutto, in questi casi la Corte dei Conti scomputa la quota del danno addebitabile alla controparte per evitare che debba essere addossato del tutto al contenuto, al convenuto. È una vera una materia questa in cui fra l'altro gli agenti di parte pubblica devono stare ben attenti, anche perché la Corte dei Conti in tutte queste sentenze più volte evidenzia che siamo in presenza, cioè il danno e comunque il risarcimento richiesto non ha solo natura compensativa, ma anche natura compensatoria e preventiva. Quindi non è sufficiente per la Corte dei Conti il recupero di quanto erogato in modo illegittimo, vale a dire che l'azione non si esaurisce con il semplice ripristino degli equilibri finanziari che sono venuti meno, e quindi tutti coloro poi che alla fine vengono condannati sono chiamati davvero a risarcire l'erario del pregiudizio sofferto, anche insomma, nel caso in cui vengono recuperate le relative risorse. Ultimo aspetto, e però passiamo alla giurisdizione civile, Corte di Appello e Corte di Cassazione. Bene, in tutti questi casi la giurisdizione superiore, Corte d'Appello e due sentenze della Corte di Cassazione, che ho qui insomma davanti, sono tutte concordi nel dire sì. Allora, ultimo voglio dire, Corte di Appello di Bologna sezione lavoro anno 2020, Corte di Cassazione 2022-2023, tutte sono concordi nel dire che in caso di progressione illegittima, perché di massa, non solo è doverosa la retrocessione del personale alla posizione economica di provenienza, ma è necessaria anche la restituzione degli illegittimi compensi percepiti. E questo viene fatto, viene prevista una doverosità dell'azione da parte del pubblico. Non so che succede, alcune volte, vabbè, vediamo. Voglio dire, dicevo che con queste sentenze non solo si stabilisce come doverosa la retrocessione del personale nella funzione economica, nella fascia economica di provenienza, ma si richiede in tutti i casi la restituzione degli illegittimi compensi percepiti. E tutto questo lo si fa senza richiedere una preventiva azione di nullità, quindi con una forma di autotutela dai confini ambigui che andrebbe meglio esplorata, perché in questi casi la Corte di Cassazione parla di doverosità dell'azione di ripetizione dell'indebito oggettivo, a prescindere dalla stessa azione, parla di annullamento di ufficio. In questi casi cos'era successo, ripassando la questione in fatto? Comune era stato colpito da una indagine ispettiva della Ragioneria Generale dello Stato e in via automatica, da solo, in via di ufficio, aveva retrocesso i dipendenti che avevano fruito della progressione e aveva richiesto l'indebito oggettivo, aveva richiesto la ripetizione. Causa alla Corte di Cassazione, la Corte di Cassazione dice all'amministrazione: hai fatto bene, quindi non ha richiesto nemmeno un'azione di accertamento della nullità. Ultimo capitolo di questa mia relazione.
contratti collettivi 2019-2021 che seguono alla ristrutturazione recata dal decreto legge 80 del 2021, il cosiddetto decreto reclutamento, che ha fra l'altro restaurato forme di progressione verticale del tutto analoghe a quelle che esistevano prima della legge Brunetta, vale a dire percorsi di sviluppo professionale autonomo rispetto al concorso aperto. Ma i successivi contratti collettivi non hanno tanto fatto tesoro di quanto previsto dal decreto legge 80 del 2021, ma di un'indicazione che era stata recata a margine dei contratti 2016-2018, ne faceva ancora riferimento Anna Troisi, vale a dire l'incarico dato a dei comitati paritetici di ristrutturare il sistema di progressione professionale e quindi il sistema di classificazione professionale. E in effetti questo viene fatto. In primo luogo si superano definitivamente nei nuovi inquadramenti professionali all'interno delle aree la commissione tra posizioni economiche e posizioni giuridiche. Sono tutte posizioni economiche. In secondo luogo si supera anche quel modello piramidale preesistente caratterizzato da una progressione su fasce economiche sovrapposte di valore via via incrementale. In terzo luogo si prevede una retribuzione di accesso unica per ogni area. Successivamente i dipendenti potranno acquisire, come è stato detto, dei differenziali stipendiali nella misura e per il numero massimo di volte previste dal contratto collettivo nazionale. Ovviamente chi ha già acquisito in passato delle progressioni orizzontali o comunque un trattamento retributivo superiore rispetto alle retribuzioni unica di area conserva questo, questa sorta di vantaggio retributivo che ha avuto o perché è entrato direttamente in una fascia giuridico-economico superiore a quella di ingresso oppure perché ha vinto anche delle altre progressioni insomma economico. Viene resettato nel senso che riparte con tutti gli altri dipendenti e quindi per i successivi differenziali stipendiali, ma conserva queste risorse, vale a dire la differenza tra la retribuzione in godimento e quella di ingresso dell'area, come un assegno ad personam non riassorbibile, una sorta di maturato economico per cui potrà godere nel proprio trattamento fondamentale di uno stipendio, di differenziali stipendiali e di eventuali differenziali successivamente acquisiti. Tutto avviene a carico del fondo e tutto viene restituito al fondo sempre con quella funzione che dicevamo prima: vinco la progressione, vinco i differenziali stipendiali, le risorse vengono stornate sul capitolo degli stipendi, passo di aree, quelle stesse risorse ritornano al fondo di amministrazione, secondo questo pendolo. Quali sono le competenze della contrattazione integrativa? È stato giustamente detto che ne esce svuotata la contrattazione integrativa perché è tutto quasi nel contratto nazionale e questa è una scelta delle parti sociali, né giusta né sbagliata, per certi versi da regole più certe, per cui per esempio la decorrenza, che è il problema classico, il contratto nazionale non la delega al contratto integrativo, avviene dal 1° gennaio di ogni anno in cui il contratto è stato sottoscritto. La quota limitata rimane il principio della quota limitata perché è comunque in una norma inderogabile, però viene prevista per ognuna delle aree per le quali viene definita una progressione economica, per cui per esempio negli enti locali ce ne sono 4, noi avremo 4 distinte gradatorie e 4 distinte quote limitate. Il principio della valutazione, il problema della valutazione è stato superato, come evidenziava Gabriella, perché uno degli elementi obbligatori di valutazione è proprio la valutazione degli ultimi 3 anni, che deve concorrere non meno del 40% al punteggio finale, mentre l'esperienza professionale può concorrere non più
del 40%. Quali sono le criticità di questo contratto collettivo? Alla prima, dicevamo, la valutazione ci sono tutta una serie di aspetti da chiarire. L'ARAN ci sta provando con esiti un po' diciamo a volte convincenti, altri un po' meno. Mi chiedo per esempio se un dipendente non ha 3 valutazioni, ne ha solo 2, perché per esempio è stato per un lungo periodo in distacco sindacale, come può essere valutato? Altro aspetto, l'anzianità di servizio. L'anzianità di servizio, l'esperienza professionale viene tradotta con anzianità di servizio, ma l'anzianità di servizio è un requisito del tutto automatico. Secondo l'ARAN, l'esperienza professionale invece doveva essere tradotto come l'insieme delle cognizioni e delle abilità acquisite dal lavoratore, che deve essere sempre verificato attraverso adeguati sistemi di valutazione. Mi chiedo se questo criterio valga ancora. Ulteriore aspetto, e vado a chiudere, è un problema che però è abbastanza diciamo sostanziale. L'ARAN ha stabilito che il terzo criterio, quello che si affianca alla valutazione dell'esperienza professionale, riguarda il problema relativo alla indicazione con il contratto integrativo di ulteriori criteri collegati alle capacità culturali e professionali acquisiti. Secondo l'ARAN questo è un criterio meramente eventuale, nel senso che può anche non esserci. Ma se questo criterio è eventuale, come dice l'ARAN, che parte dal presupposto che per valutazione ed esperienza c'è un punteggio indicato dal contratto, in questo caso no, allora il contratto collettivo sarebbe illegittimo e va eterointegrato, perché se noi leggiamo l'articolo 52,1 del 165 vediamo chiaramente che la progressione va prevista in relazione sicuramente alla qualità dell'attività svolta, valutazione, sicuramente dell'esperienza maturata, e siamo nell'esperienza, ma anche in funzione delle capacità culturali e professionali. Chiedo scusa, ma devo fare solo un esempio pratico su quelle che sono poi gli andamenti dei contratti, perché noi abbiamo detto qui il sistema appare astrattamente valido, però noi abbiamo anche un'attuazione di questo sistema che può essere facilmente l'uso dei contratti collettivi. Vi leggo il contratto del Ministero dell'Interno, quindi di un ministero centrale. La media delle valutazioni vale in caso di valutazione eccellente 48 punti, in caso di valutazione ottima 47,5, in caso di valutazione adeguata 46,5, in caso di valutazione assente 46. Dopodiché l'esperienza fino a 36 punti vale 1 punto per anno. Invece le capacità culturali e professionali danno in maggior parte del punto al requisito di studio necessario per accedere all'area, e in più danno 1 punto per un master, vale a dire quanto 1 anno di anzianità, e 1 anno e mezzo per un dottorato di ricerca. Detto diversamente, tutte le come posso dire, le valutazioni si schiacciano sulla fascia più alta e la differenza la fa l'anzianità di servizio. Alla fine che significa? Che noi abbiamo parlato fino ad ora dell'importanza della leva strategica della valutazione, però alla fin fine non so se per un'incapacità della parte pubblica di stare sul tavolo, oppure per una ricerca del consenso sindacale a ogni costo, per questo favor per gli anziani che ovviamente viene spinto, ma rimane il fatto che nel settore pubblico ogni qualvolta si contratta c'è questo convitato di pietra che è il conflitto di interessi, che c'è nel settore privato dove paga l'imprenditore e invece assente nel settore pubblico in cui paga la collettività. Chiudo qui e chiedo scusa anche per i 7 minuti di sfondamento.
Buonasera a tutti, grazie per l'invito, grazie professore Boscati, grazie professoressa Zilli e grazie alla professoressa Troisi per questo bel seminario, ricchissimo, straricco. Allora, il mio intervento si concentrerà appunto attraverso un inquadramento generale, teorico, costituzionale, proprio dell'argomento delle progressioni economiche in materia di istruzione e ricerca, quindi in questo caso l'università, una seconda parte, quindi un inquadramento generale teorico-costituzionale, una seconda parte che avrà modo proprio di avere la concretezza di un focus, e poi l'ultima parte ovviamente qualche riferimento alle novità che sono state apportate al contratto collettivo del 18 gennaio 2024. Con un avvertimento, in realtà porto un po' sul campo quella che è stata un'esperienza a livello concreto, nel senso che sono stata in commissione nelle progressioni economiche del mio Ateneo, proprio le ultime 3 che si sono celebrate, e per questo motivo, insomma, sia nello scritto che insomma, non farò riferimento chiaramente ai lavori che ancora ho notato rimangono pubblicati sui siti. La possibilità di accedere è stata data dalla possibilità proprio che i bandi continuano ad essere pubblicati ovviamente sui siti, quindi libera accessibilità, astrazione fatta per quei bandi per i quali l'accessibilità è resa possibile soltanto agli appartenenti alle reti di Ateneo. I riferimenti costituzionali, l'articolo 97 della Costituzione che disciplina i principi di riferimento proprio per la normativa in materia di progressione. La prima, sicuramente il primo, le pubbliche amministrazioni, in coerenza con l'ordinamento dell'Unione Europea, assicurano l'equilibrio dei bilanci, la sostenibilità del debito pubblico, e quindi il debito pubblico ha un costo. Queste progressioni hanno ovviamente un costo, questo costo deve avere la sua copertura finanziaria. I pubblici uffici sono organizzati secondo disposizioni di legge, quindi sulla base ovviamente di questa disposizione le progressioni si possono effettuare nei casi nei quali siano previsti dalla legge o su delega di quest'ultima e, nei limiti della stessa, dalla contrattazione collettiva. E poi il principio del pubblico concorso, più volte ricordato, anche la riconduzione alla giurisprudenza contabile, l'articolo 97 della Costituzione. Ai pubblici uffici si accede mediante concorso, ma in questa ipotesi la scelta di ricorrere ad una procedura selettiva è stata una scelta puramente legislativa, indotta sicuramente dalla limitatezza delle disponibilità economiche, che devono essere distribuite, ma secondo parametri previamente individuati. Questo naturalmente per evitare che ci possa essere una disparità di trattamento. Quindi la par condicio nel miglioramento economico finalizzato a logiche di premialità, ma sicuramente sulla base di indicazioni e criteri predeterminati. Il dipendente mantiene lo stesso status giuridico proprio della categoria e dell'area alla quale appartiene, semplicemente viene premiato in virtù chiaramente di questa possibilità della progressione. Il legislatore, come dire, tecnicamente è come se si dovesse contrattare un po' il budget che viene riservato alle progressioni economiche, e quindi in qualche modo viene fissato un importo di progressione che è unico per ogni area. Si è in grado sicuramente di programmare meglio il numero delle progressioni che si vogliono attribuire nel corso di un determinato anno, e l'attribuzione della progressione avviene sulla base della combinazione di criteri, in questo caso riguardanti la competenza professionale e il merito, appunto, naturalmente appunto in questo caso su base selettiva. Quindi, come mi posso concentrare? A proposito dell'indizione della procedura, nei bandi viene riportato che la progressione in questo caso decorre a partire proprio dall'anno di indizione della procedura selettiva e non della conclusione. Dato questo, che è stato supportato anche da qualche giurisprudenza, ovviamente in questo caso ordinaria, in funzione di giudice del lavoro. Quindi mi concentro ora appunto su questo focus con riferimento all'esame comparativo dell'esperienza dell'EPEO appunto nei vari Atenei. Naturalmente tenuto conto della normativa previgente, quindi il precedente contratto collettivo nazionale. Quali erano gli articoli di riferimento? In primis, gli articoli 79 e 82.
In questo caso mi riferisco al comparto università sottoscritto nel 2008, quadriennio 2006-2009. Abbiamo avuto poi quello 2016-2018 e, per dire la verità, la stragrande maggioranza delle università giustamente si attendono, cioè ovviamente fanno riferimento espresso ovviamente al contratto, in questo caso alla contrattazione integrativa a livello di Ateneo. Sintesi. Gli articoli 79 e 82. Questi prevedevano l'attivazione di procedure selettive per la progressione economica all'interno della categoria riservate al personale che avesse maturato almeno 2 anni. Questi 2 anni poi ritorneranno alla fine di questa mia discussione, perché ci sono dei cambiamenti in atto. Quindi 2 anni di servizio nella posizione economica immediatamente inferiore, e poi la disciplina, in questo caso, ed i criteri di valutazione. Come dicevo, decorrenza dalla nuova posizione, quella di indizione e non di conclusione della procedura. Categorie previste: categoria B, la categoria C, la categoria D e la categoria EP. Naturalmente, a distinzione per entrambi i gruppi, erano previsti l'articolo 88 e l'articolo 90 proprio per la copertura finanziaria. I criteri. Allora, i criteri, che poi è questa sostanzialmente la differenza che si può riscontrare tra i bandi all'interno di quelli ovviamente dei siti che ho potuto spulciare, dei siti per quanto riguarda quelli delle università. Quali sono i criteri utilizzabili? Allora, formazione certificata e pertinente. Chiaro, si tratta di un tipo di criterio che è sostanzialmente rimesso alla volontà del lavoratore. Più corsi frequento, più mi formo, naturalmente ottengo un maggiore punteggio. 2. L'arricchimento professionale. Allora, dicevo espressamente, l'arricchimento professionale derivante dall'esperienza lavorativa, con esclusione di automatismi legati al decorso dell'anzianità. Bene, qui a mio avviso si potrebbe rinvenire la prima discrasia per quanto riguarda la differenza, perché parlo proprio di discrasia all'interno dei dipartimenti. Immaginiamo al dipendente C che lavora presso il Dipartimento di Lettere, molto probabilmente avrà meno possibilità di accedere a talune attività progettuali del Dipartimento di Ingegneria, del Dipartimento di Veterinaria e del Dipartimento di Farmacologia. Poi, quando farò l'esempio, questa cosa emergerà in modo molto più evidente. Penso soltanto ai brevetti, ai progetti di rilievo statistico, agli studi clinici, oppure ai progetti per esempio legati al funzionamento degli stabulari presso i dipartimenti di veterinaria. Poi l'altro criterio, la qualità delle prestazioni individuali, e qui è possibile distinguere 2 tipologie di schede, una particolarmente articolata e una invece particolarmente morbida, diciamo così. Sì, no, scheda individuale, oppure invece una invece più particolarmente più articolata, che proprio prevede dei veri e propri subparametri e dei diversi punteggi. E poi naturalmente i titoli culturali e professionali, anche questi sostanzialmente rimessi alla volontà del dipendente, perché l'acquisizione di un titolo dipende anche dal tempo che ovviamente insomma, il dipendente dispone, e poi naturalmente l'anzianità del servizio prestato, che rimane un dato evidentemente oggettivo. Sintetizzo all'essenziale, alcune università, quindi la sintesi diciamo per macrosistemi. Allora, intanto alcune università si sono dotate di un'apposita procedura regolamentare, quindi c'è proprio un regolamento in materia di progressioni economiche. L'Aquila, Cagliari, Ca' Foscari, Politecnica delle Marche, per citarne alcuni. Naturalmente giusto per la regolamentazione della procedura, non per altro. Per la composizione della commissione non sono stati rinvenuti particolari requisiti per i componenti, essendo prevista la semplice indicazione della nomina con apposito provvedimento. Ancora, non tutte si sono affidate ai criteri selettivi. Perché? Perché alcune si sono, diciamo, distaccate dai criteri selettivi, ma ovviamente hanno dato vita ad una procedura di selezione vera e propria, tipo test a risposta multipla, oppure un test subito si seguiva un corso di formazione e poi naturalmente si sarebbe fatto il test. Ora cito giusto qualche esempio particolare, quindi qualche prassi amministrativa secondo me abbastanza peculiare. Università della Basilicata 2022, dove praticamente, per esempio, con riferimento alla qualità delle prestazioni individuali si indicano subcriteri: capacità di proporre soluzioni innovative, grado di coinvolgimento, soluzione dei problemi, e viene riconosciuto il punteggio da 1 a 5, per esempio.
Università del Molise ritiene per esempio non valutabili le certificazioni linguistiche, in questo caso l'Università del Molise, chiedo scusa, a proposito della formazione certificata, valuta nell'arricchimento professionale le certificazioni linguistiche oppure la certificazione informatica EIPAS e i 24 CFU, oltretutto con un punteggio abbastanza elevato, 1 punto per esempio. E invece è un bando estremamente positivo perché prevede proprio una indicazione molto minuziosa degli incarichi. Ne cito qualcuno che mi ha colpito in maniera particolare. Presidente, coordinatore, componente segretario di commissione di concorso, responsabile del collaudo, direttore dei lavori, direttore di esecuzione, collaudatore, incarico di economo, consegnatario di beni, consegnatario, subconsegnatario di beni, presidenti di seggio elettorale, componenti di seggio elettorale. Politecnico di Milano 2023 considera addetto alla gestione delle emergenze, primo soccorso, spegnimento incendi. Ecco, si tratta evidentemente di un tipo di arricchimento professionale che in dipartimenti a caratura pressoché umanistica è difficile in questo caso da rivenire, oppure lo smaltimento dei rifiuti o lo smaltimento per esempio di farmaci scaduti. Ecco, Università di Siena non sono valutabili, a proposito delle diversità che è possibile rinvenire tra gli atenei, non sono valutabili per esempio gli incarichi relativi all'utilizzo degli applicativi informatici o le patenti e CDL. Università di Camerino è prevista la procedura sulla base di una valutazione successiva alla partecipazione di un corso di formazione, il bando è del 2023. L'Università di Napoli Federico II sarebbero stati considerati i seguenti parametri, molto dettagliata, capacità di proporre soluzioni migliorative e innovative dell'attività lavorativa, propensione ai rapporti con l'utenza e attitudine alla collaborazione, impegno profuso, grado di coinvolgimento nell'attività rispetto ai tempi di esecuzione, puntualità e precisione nell'assolvimento dei compiti. I parametri sono l'espressione di un giudizio al di sopra delle attese 6.67, in linea con l'attese 3.34, al di sotto 0 punti. L'Università di Pisa prevede la prova preselettiva. L'Università dell'Insubria 2017 ripartizione tra anzianità di servizio e esito di una procedura selettiva. Tra le domande, conosci Insubria e la tua categoria, mentre per le elevate professionalità conosci Insubria e il sistema universitario. L'Università di Catania, questo la devo rilevare perché all'interno del bando PEO si prevedeva in questo caso nel bando una sorta di subprocedimento, cioè qualora il valutato non fosse stato d'accordo con la sua valutazione, si prevedeva proprio al fine di favorire questo processo di valutazione e riducendo l'eventualità di possibili controversie, l'opportunità che il processo di valutazione fosse accompagnato da un colloquio confronto a cura dei diversi valutatori, durante il quale il valutato, in questo caso, sarebbe stato informato dei criteri di valutazione e quindi ne sarebbe scaturito una sorta di subprocedimento. Università di Roma Foro Italico considera per esempio, nell'arricchimento, in questo caso proprio nell'arricchimento professionale, la redazione di pareri tecnici, in questo caso l'essere componente di commissioni di esami, ricoprire il ruolo di cultore della materia. Sia la Sapienza che l'Università di Roma prevedono in questo caso le prove selettive, per esempio quella di Roma 3, contenuti del PIAO, incompatibilità, disciplina e incompatibilità, incarichi, conflitto di interesse e codice di comportamento. Ovviamente sintetizzo e vado all'ultimo punto, che era quello ovviamente del nuovo contratto collettivo nazionale di lavoro. Allora, nel nuovo contratto collettivo nazionale di lavoro del comparto istruzione e ricerca si prevede espressamente che il modello classificatorio del personale persegua la finalità di realizzare il bilanciamento tra la gestione e la valorizzazione delle competenze dei dipendenti e le esigenze e gli obiettivi organizzativi delle amministrazioni. Attenzione, anche alla luce dei processi di cambiamento imposti dal mutato quadro normativo, quali ad esempio l'adeguamento dei processi lavorativi alle innovazioni di servizio o di processo e alle nuove tecnologie, l'implementazione delle attività a sostegno della ricerca, la formazione, la gestione e il trasferimento tecnologico e, attenzione,
Terza missione è comunicazione, quindi a pieno titolo la terza missione e la comunicazione entrano ovviamente all'interno delle progressioni in maniera assolutamente espressa. Si prevede pure, ovviamente, che l'attribuzione al fine di remunerare il maggiore grado di competenza professionale, in questo caso, agli stessi possono essere attribuiti nel corso della vita lavorativa uno o più differenziali, in questo caso stipendiali. In questo caso le procedure sono attivate annualmente dall'amministrazione in relazione alle risorse del fondo risorse decentrate e si specifica di cui all'articolo 119 fondo risorse decentrate aree operatori, collaboratori e funzionari, che quindi prendono sostanzialmente il posto delle vecchie categorie B, C e D. Rimane quella delle elevate professionalità fondo 121. Quindi prima differenza, intanto cambio di denominazione delle categorie. La differenza a proposito dei 2 anni in questo caso nella categoria. Possono partecipare alla procedura selettiva i lavoratori che negli ultimi 3 anni non abbiano beneficiato di alcuna progressione economica nell'area, ma in sede di contrattazione collettiva integrativa questo termine, dice espressamente, può essere ridotto a 2 o elevato a 4. Quindi una bella responsabilità anche in questo caso per la contrattazione collettiva integrativa. Criteri. I criteri sono abbastanza evidenti. La media delle ultime 3 valutazioni individuali annuali nell'area di appartenenza al momento della partecipazione alle selezioni o nella corrispondente categoria del precedente sistema di classificazione, in questo caso conseguiti dal dipendente stesso presso l'unità operativa o le unità operative ove ha prestato servizio, secondo il sistema di valutazione adottato dall'amministrazione. Secondo parametro, l'esperienza professionale maturata. Terzo parametro, anche qui, eventuali ulteriori criteri stabiliti, in questo caso definiti in sede di contrattazione collettiva integrativa, correlati alle capacità professionali acquisite anche attraverso i percorsi formativi. La ponderazione dei criteri in questo caso viene effettuata in sede di contrattazione collettiva integrativa e può essere diversificata in ragione dell'area di appartenenza. Ecco l'altra specifica, non era prevista, per il personale che non abbia conseguito progressioni economiche nell'area di riferimento da più di 6 anni, è possibile attribuire un punteggio aggiuntivo complessivamente non superiore al 3%. In questo caso, in sede di contrattazione collettiva, possono essere inoltre definiti i criteri di priorità. Bene, questo rinnovato e potenziato ruolo, alcuni hanno sostenuto di no, in via dei criteri troppo stringenti. Nei limiti in cui può prevedere ulteriori criteri, si pone come luogo privilegiato per dare esecuzione alle direttive ministeriali citate, quella in materia di pianificazione della formazione e quella in materia di misurazione e valutazione della performance, che ovviamente sono state emanate nel 2023. Tuttavia, però, stabilendo tra i requisiti di partecipazione il mancato conseguimento della progressione negli ultimi 3 anni e il punteggio aggiuntivo a favore di chi non abbia conseguito la progressione, di fatto siamo dinanzi ad una sostanziale conferma del criterio della rotazione che si pone in qualche modo in contrapposizione a quelli della valorizzazione del merito e del miglioramento della professionalità. Io ho chiuso, chiedo scusa insomma se sono stata abbastanza veloce, però dovevamo un pochino recuperare e naturalmente vi ringrazio ancora per l'attenzione e ovviamente cedo la parola al professore Busca. Grazie ancora. Grazie veramente a tutti e a tutti per quello che avete detto, cioè, credo, ho molto poco da aggiungere, se non 2 cose brevissime. Allora, cioè, i differenziali stipendiali, adesso io sono un po' più diretto, un po' più brutale, cioè sono nati per cercare almeno di rimuovere gli effetti distorsivi delle PEO. Cioè l'idea di fondo era quella di reintrodurre gli scatti di anzianità, non si poteva fare per tanti motivi e quindi si è cercato di introdurre quello che è un sistema in qualche misura intermedio. Perché giustamente Valerio diceva non funzionano le cose perché è colpa della parte pubblica. In parte sicuramente può essere colpa della parte pubblica, ti parla un'ex parte pubblica integrativa, voglio dire, però molte volte è abbastanza difficile anche far fronte alle pressioni sindacali quando anche sulla base della vecchia disciplina si trattava di distribuire pochi soldi.
perché vuol dire risultato sindacale, il sindacato arrivava dicendo che sia chiaro che in 3 anni, 2 anni, quello che è il termine, devono passare tutti. E quindi devo dire che la funzione pubblica ci ha dato una grande mano mettendo dei paletti chiari. Questo per essere, come dire, dopodiché quello che Valerio ha portato, cioè il tema del Ministro degli Interni, cioè è emblematico di quello che è un rispetto formale ma non sostanziale. Cioè noi differenziamo e in realtà diamo una nocciolina in più e mezza nocciolina in meno, e quindi alla fine la valutazione viene, io utilizzavo sempre questo termine, anestetizzata. Cioè nel senso che in qualche misura non c'è, dopodiché tutti i vari criteri cerchi di portarli su quelli che sono i criteri statici, perché anche la formazione, sì, bella la formazione, poi c'è la formazione, però attenzione, il punteggio massimo che ha fatto 2 corsi di formazione all'anno o un corso di formazione all'anno, dopodiché cercavano di inserire nella formazione anche quello obbligatorio in materia di sicurezza sul lavoro, no? Tu dici no, questo fuori, vuol dire, perché c'è un limite di decenza sotto il quale non possiamo scendere, ok? Cioè a livello formale, quindi questo è un po', come dire, la questione. Dopodiché sicuramente diciamo, io credo che la soluzione adottata con i differenziali in qualche misura, qualche distorsione la possa eliminare, soprattutto quando mi predetermina quello che è l'ammontare. Sull'università c'è verissimo l'università poi ha anche un altro problema di fondo, cioè l'università è un mondo in cui hai del personale che dipende dalle strutture e il personale che dipende dai dipartimenti. E allora, quando il personale che dipende dalle strutture, se tu li valuti male come dirigente, hai sempre il direttore generale che in qualche misura può intervenire, cioè applicando l'articolo 950, valuti male, vabbè. Cioè, poi giustamente il tema è vuole intervenire o non vuole intervenire. Quello è un tema però, come dire, è un tema di scelta del DG, ok? Perché io posso dire che nell'università il DG è stato molto chiaro al tempo, ok? Quindi quello che voglio dire è che la norma c'è. Poi è un problema di applicazione della norma, la norma c'è. Per i docenti non c'è la norma. Per i docenti non c'è la norma perché? Perché un docente di dipartimento che valuti in maniera non congrua, che sanzione ha? Non ha assolutamente nessuna sanzione, neppure potenziale. Cioè ai tempi si era pensato di incidere sui punti organico, ma ovviamente era un po', come dire, insomma, avrebbe surriscaldato un po' gli animi, mettiamolo in questo modo. E quindi insomma la questione è tutt'altro, dire, è tutt'altro che semplice da poter essere risolto. Dopodiché, come dire, Gabriella ci ha indicato in maniera estremamente chiara quello che dovrebbe essere il rapporto tra valutazione e progressioni, anche perché, voglio dire, adesso è chiara che la valutazione è una, ma per tanto tempo le valutazioni erano 2. Cioè tu facevi una valutazione per l'EPEO che era diversa dalla valutazione del personale, con questioni con situazioni gestionali brillanti, per cui io, impiegato in una struttura non, come dire, non ero ben visto in quella struttura perché non ero proprio così capace e meritevole, e il mio dirigente cosa mi faceva? Pur di spostarmi una lettera di encomio all'altro dirigente, prendi Boscati. Dopodiché quando si tratta di valutare Boscati si dimenticava perché un po', come dire, qualche patologia senile la poteva avere e mi valutava in maniera perfetta. Dopodiché impugnavi la valutazione negativa per l'EPEO e il tribunale diceva avete valutato in maniera sbagliata. Quindi c'è anche questo tema gestionale e questa di differenziazione non banale. Chiudo su una cosa, cioè Valerio ha in maniera mirabile ricostituito il tema del danno da contrattazione collettiva. Ecco, quello che io mi chiedo è se insomma questa logica compensativa e preventiva, sì, il compensativo, ma il preventivo no, nel senso che, cioè, tu hai il compensativo e il preventivo, è un sindacato non responsabile che assume rilievo sul piano del potere riduttivo della Corte dei Conti, no? Adesso ho semplificato il concetto, però insomma, bisognerebbe che ogni tanto insomma, ci fosse una partecipazione al tavolo negoziale attiva da parte di chi giudica i comportamenti, perché secondo me diventerebbe un po' più laico nel giudicare i comportamenti. Questo ne sono, perché non è che cioè, la parte pubblica di per sé voglia reintrodurre una politica consociativa, cioè le regole sono, come dire, sono chiare. Il problema è che la
come dire, la valutazione che andrebbe fatta è che quando si tratta di gestire risorse rispetto al personale, non è come gestire appalti, col massimo rispetto per gli appalti, ok? Perché c'è un costo indiretto del non chiudere una contrattazione o chiudere in un modo molto conflittuale, e ha un costo sul personale molto più elevato del costo diretto economico, o comunque è un ragionamento da fare, che andrebbe fatto, che andrebbe fatto. Dopodiché, vabbè, chiudo perché non voglio entrare in scenari che potrebbero apparire polemici, però questo problema, cioè che la gestione del personale non è gestire l'acquisto di un computer, non è gestire l'acquisto di o l'affido di un edificio. Di questo bisognerebbe, come dire, in qualche misura averne contezza. Detto questo, ringrazio il dottor Troisi che, come dire, da Fellini a, come dire, fatto il regista eccelso di questa giornata. In introduzione ho detto parlo delle progressioni verticali perché non so se nessuno ne parla, no? E invece alla fine anche le progressioni verticali, no, sono emerse. Ecco, l'altra cosa che forse adesso è chiaro, che le PEV, vuol dire che poi si chiama di carriera, e le PEO che si chiamano apprendistati stipendiali sono due cose diverse. Finalmente, come dire, abbiamo capito. L'altra cosa su cui non ne parliamo ovviamente oggi, ecco, non sono sicurissimo che terrà a lungo andare la giurisdizione amministrativa sulle progressioni di carriera. Però voglio dire, vediamo. Attenzione, io pur essendo un giuslavorista sono a favore della giurisdizione amministrativa, mi autodenuncio, però ci sono altri autorevoli colleghi che la pensano diversamente, ed è una bella partita per tanti motivi, perché anche tra gli amministrativisti c'è qualcuno che dice, ma il 97 dice accesso all'esterno, ma accesso all'esterno è il primo accesso, non gli altri, è una visione modificativa, insomma, è una partita che, come dire, ci andremo a giocare. Detto questo, non abuso del tempo, io cedo ormai con consuetudine alla collega Zilli, come dire, la fase che chiamiamo la conclusione delle conclusioni, ringraziando nuovamente tutti voi che avete in maniera, come dire, esemplare partecipato a questo pomeriggio. Anche a Valerio che, come dire, è reduce in particolare da una recente influenza molto, come dire, molto pesante, e quindi voglio dire un valore aggiunto. Diciamo che la valutazione è super eccellente lui sulla base di questo dato storico della malattia. Detto questo, passo veramente la parola ad Anna Zilli, grazie. E sarò super veloce perché siamo andati lunghi. Anche io ringrazio i partecipanti e le partecipanti a questo super clip odierno che chiude un po' la nostra prima fase, tant'è che stiamo già raccogliendo i contributi per avviarci al volume che sarà il quinto volume di clip, dopo i 2 sul reclutamento e i 2 sulla professionalità, che facciamo anche lo spottone, tanto sono sempre online, i video sempre online e i volumi disponibili. La prossima volta ci facciamo un regalo. A fine mese a Parma abbiamo la possibilità dell'incontro in presenza oppure online. Per chi è nei paraggi credo sia davvero un evento bello da seguire in sede. Per chi è lontano lo consideri, altrimenti ci vediamo online come di consueto. Grazie, buona serata a tutte e a tutti.